L'America per molti è New York. E New York, eccola. Ve la presenta sul ritmo di una batteria un moderno cantore dell'anima americana, Lionel Hampton. Volgiamoci all'ovest alla scoperta di un'America che non è New York. Su un trenino degli anni lontani andiamo incontro ad altri ritmi, incontro alla tradizione dell'West, a San Francisco. Fiumi di birra al Red Gutter, la giarrettiera rossa, e alle pareti, per ironia, i ritratti dell'austero ex presidente Coolidge, che non beveva, non fumava e... ma che campava a fare? Egli sembra guardare allibito gli scoppi di questa scapigliatura californiana che ci ricorda i tempi degli eroi di Via col Vento. È Jack Dupin che con la sua orchestra di banjos fa rivivere i motivi della vecchia America.
Questa è San Francisco, porta d'oro dell'America aperta sull'Oceano Pacifico. Una città che guarda con gli occhi spalancati oltre la linea di orizzonte del Gran Mare, a cercare un punto d'incontro con lo spirito irrequieto della Nuova Asia. Il Golden Gate e l'Oakland Bay Bridge scavalcano l'immensa baia con le gittate tra le più lunghe e le più larghe del mondo. A notte, le luci dei fari delle automobili che incessantemente li percorrono sembrano lunghe dita di fiamma che scorrano sulle corde delle arcate, come su quelle di un'arpa gigantesca. Bustles and Bows, ovvero Bulli e Pupone, un classico saloon. Questo personaggio da Mezzogiorno di Fuoco, chi è? È forse il parente povero di Gary Cooper? E queste ragazze che piombano a sorpresa dal soffitto? Miss Donna! Vengono forse ad accendere sfide infernali? Miss Nancy! Vengono a battersi per un dollaro di onore? Miss Barbara! Tuonerà tra poco la pistola del cavaliere della valle solitaria? No, niente revolverate. And Miss Karen! Ma solo duelli a base di popcorn e di whisky. E lui ai parenti a Sciacca, in Sicilia. Si chiama Charlie Sabella. Usciamo da Bustles and Bows e percorriamo la Broadway di San Francisco. Un locale dopo l'altro, per tutti i gusti e con nomi intraducibili. Attenzione, non abbiamo attraversato il Pacifico, siamo sempre a San Francisco. Soltanto siamo entrati in Chinatown, la più straordinaria metropoli cinese fuori della Cina. L'America conquistata o la conquista di un pezzo di Shanghai? Nei loro ristoranti potrete gustare, se ne avrete il coraggio, i più deliziosi piatti a base di pinne di pesce cane, nidi di salangana, radici di bambù e uova di uccelli conservate da alcune decine di anni. Oh, qui ammanniscono addirittura una donna drago. Certo, si tratta di qualcosa di giallo, ma tutt'altro che terrorizzante. Il piano bar, molto in voga in America, è un alibi musicale per i doppi whisky. Questa faccia di Buddha e la deliziosa Kobe Yi ci ricordano un grano di saggezza dell'estremo oriente. In una donna abitano mille draghi, mille scimmie e mille farfalle. Fate in modo che i vostri amici conoscano i draghi, che le sue amiche sperimentino le scimmie e che a voi siano riservate le farfalle. Farfallona. Città proibita di Pechino poteva entrare soltanto l'imperatore della Cina. Oggi in questa Forbidden City di San Francisco entrerebbe volentieri anche Mao Zedong. Gli piacerebbero questi fiori rossi che tendono decisamente a farsi socializzare. Thank you.
siamo alla Mecca, la Mecca del gioco e dei divorzi. Las Vegas, una città assurda, nata artificialmente nel mezzo del deserto del Nevada. Non smette mai di vivere, notte e giorno, e inghiotte e produce soltanto dollari, dollari, dollari. Hanno due zeri e se uno perde può rifarsi ammirando tra l'altro queste American Girls che si vantano di essere tipiche bellezze americane. Peccato che di questa bellezza non se ne veda molto. Niente numeri di spogliarello. Lo spogliarello lo subiscono solo i clienti ai tavoli da gioco. A Las Vegas, gigantesche prospettive luminose, figurazioni e scritte formano le pareti, le decorazioni e le dediche di un enorme tempio innalzato al vitello d'oro, al dio denaro. E in questo cielo, fatto più nero dal contrasto delle luci accecanti, ci vengono incontro immagini incombenti che assumono un significato tutto nuovo. The Golden Nugget, la pepita d'oro. Il pioniere, moderno cavaliere dell'avventura. La pianella d'argento, perduta nel cielo da chissà quale Cenerentola. Sono forse i simboli della moderna favola del mondo americano? Ci risponderanno l'indossatrice, la hostess. Tutte sognano un principe di qualunque colore, purché arrivi sui 60 cavalli di una fuoriserie. Per chi vuol puntare sulla felicità c'è anche una chiesetta protestante. La targa dice: matrimoni, arrangiamenti immediati, fiori, ritratti, rinfreschi, tutto compreso, non chiudiamo mai. Più appropriata, Stardust, polvere di stelle, polvere di illusioni e di desideri. In fondo, Las Vegas è un enorme esterno per i film della vicina Hollywood. Ed eccoci a Hollywood. Questo è il teatro cinese dove si proiettano in prima mondiale i super super colossi. This tune is America by Night, written by me, Lionel Hampton. Are you ready, boys? One, two, e. In uno studio è di nuovo al lavoro Lionel Hampton per la ripresa della canzone da lui composta per il nostro film, America by Night. Ha un nome romantico ma che fa tremare i divi. Sunset Boulevard, il viale del tramonto. La legge del cinema è inesorabile. Chi si ferma è travolto, chi cade non risorge. Thank you.
tonight? Uno zucchero, Mr. Hampton. Dove si ritirano i divi di Hollywood a quest'ora? Si nascondono forse in queste automobili che scivolano silenziose verso Beverly Hills e Santa Monica? O passano come ombre sconosciute lungo le strade di questo immenso villaggio che è Los Angeles? Dove saranno? Forse a rivedere in incognito i loro ultimi film, sospinti da oscuri rimorsi. Per ritrovarli basterebbe seguire la pista del whisky fino alle loro ville. Stars Club, Club delle Stelle. E se provassimo qui? Beh, veramente sono divi un po' speciali. Ora, non cominciate subito a pensar male. Casomai sono stati i padroni a chiamare Marilyn, questa deliziosa cagnetta tutta fremiti e curve. A chiamare Marlon, questo bel cagnolone dallo sguardo di giovane bruciato. A dare il nome di Ava a questa altera bellezza nota per i suoi amori con i cockers spagnoli. Ecco, lui trova lei, è il colpo di fulmine. Domani i giornali scandalistici parleranno di questo nuovo episodio della dolce vita da cani. Un annuncio in perfetto stile radio-televisivo. Ehi, ma che attaccamento al microfono? Ma che si chiami Mike? O Enzo? O Corrado? Xavier Coogan, lui dirige sempre con un cagnolino in braccio. Magari a questo direttore potremmo regalargli una piccola Abby Lane. New Orleans, la terra dello spiritual, del blues, del jazz, la terra che ha dato una voce negra all'anima dolente dell'America. Non mi piace veder tramontare il sole della sera quando vengono a portar via il corpo del mio uomo. Questi cantori santificati eseguono un gospel song, un canto ispirato dal Vangelo e nato qui, in una delle tante piantagioni di cotone e di canna da zucchero come questa, la Chalmette Plantation. Yeah.
Thank you, Jesus. Nacqui in una strada, fui allevata in una bisca. Riportatemi nella mia strada, o io mi ucciderò. Riportatemi nella mia strada, e sarò di nuovo a casa. Basta un nulla a far sorridere un negro, un motivo zufolato, un battere di palme o di tip-tap dinanzi ad un vecchio battello sulle rive del Mississippi. Eppure nessuna malinconia è più profonda della loro. Forse per l'eredità amara del passato, forse per l'angoscia del presente. Dice uno dei loro poeti: il nostro sangue è forte, più forte. Cresciamo a milioni. Anche noi siamo l'America. Anche noi siamo il mondo di domani. Vieter Re, cuore dell'antica New Orleans, colonizzata dai francesi e dagli spagnoli. Qui echeggiarono il piano di Jelly Roll Morton, il clarinetto di Sidney Bechet, le cornette di King Oliver e di Louis Bocca a Sacco Armstrong. Poi il jazz emigrò a Chicago, a New York. E qui rimasero a tener vive le jam sessions i vecchi, le cantanti rauche e i suonatori di tromba che le vibrazioni hanno reso ciechi, come questo. Ambiente bianco e nero, l'unica nota di colore è data da questi esistenzialisti, parenti di quelli di Parigi, di Roma, di Londra. Ma che siano sempre gli stessi che girano per il mondo noleggiati dal turismo. A New Orleans è possibile ritrovare anche le origini di una arte ormai molto diffusa e nata in America, lo striptease. Una volta si chiamava burlesque e ancora sussiste qui, in queste forme più scanzonate che tentatrici. La danza del cigno del Mississippi, Leda. Leda in bianco. Il cigno vuol vederci chiaro. E si attaccò al fanale. Sa o l'uovo a sorpresa. Le medaglie di una signora. Le bombe che preferiamo. Oh, finalmente un ambiente serio.
Questa ragazza mostra appena le caviglie. I minori di 16 anni possono entrare. A questo punto vorremmo dirvi che la tromba sta suonando un famoso pezzo reso celebre da Duke Ellington. Questo pezzo è... come? Va bene, non vogliamo distrarvi dalle vostre meditazioni, sì. Eh? Per carità, fuori i minori! Beh, signori, ci vediamo a New York, eh? Oggi a New York, Basin Street, che era una delle vie sacre della musica di New Orleans, è invece il nome di un celebre locale per jazz. Vi abbiamo ripreso una orchestra di sapore tradizionalista, diretta da Wilbur de Paris. Tutti quelli a cui piace caldo sono serviti. Sempre a Basin Street, Georgie Old, con il suo sestetto, compie un audace tentativo di innesto. Esegue a freddo, o a semifreddo, uno dei più tipici motivi hot. When the saints go marching in, quando i santi entrano marciando in paradiso. Andiamo per le strade di New York e affidiamoci stavolta a un celebre scrittore, John Dos Passos. Sotto il rullo dell'oscurità che comprime più forte, sempre più forte, sprizza dalle finestre la luce. La pressione della notte strizza latte luminoso dalle lampade ad arco, spreme i blocchi scuri delle cose fino a farne sfilare luce rossa, gialla, verde, giù nella strada rimbombante di passi. Gli occhi delle vetrine si aprono dilatati sulla notte. I fantasmi del giorno vivono nelle loro teche di vetro sotto questo bagno di vibrazioni. E innanzi ad essi trascorrono grigi
i fantasmi dei desideri, dei sogni impossibili, delle ambizioni inappagate. Tutti i generi, maschile, femminile e così così. Questa, per fortuna, è una donna vera. Si chiama Nedra Duval e si esibisce al Baby Grand di Harlem, il quartiere di New York in cui le notti bianche si tingono di nero. Nello stesso locale, Lou Elliott canta Common Sense, un invito ad abbandonare il buon senso, cosa che ad Harlem può accadere molto spesso. If you got any common sense, you'll know that I'm in love with you. Your kiss is saying something that my heart can understand. If you got any common sense, you'll know that I'm at your command. If you start looking, your eyes will see that your love is cooking and it's burning me. Forget your education, it's no good to you tonight. If you got any common sense, you know that I'm in love tonight. If you start looking, your eyes will see that your love is cooking and it's burning me. Forget your education, it's no good to you tonight. If you got any common sense, you know it's time to hold me tight. If you got Greenwich Village è il quartiere più sofisticato, il Montmartre di New York, pervaso da un'atmosfera parigina e snobistica insieme. Spagnoli, italiani, francesi vi abitano e lo frequentano in buon numero. Non c'è quindi da meravigliarsi che una francesina, Michelle, presa forse dalla nostalgia, faccia un bagno in una coppa di champagne. How do you like her? Ooh, she is wonderful. Doesn't she have beautiful eyes, Joey? Yeah, and the way she moves them. Gee. Oh, boy. To get her phone number. Do you suppose I could be so lucky? Why don't you ask her? I can't now. After. I can hardly wait. Ring, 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 ring. Look at here. She blew that kiss just for me. Just for you. Just for me. Oh, boy. Michelle, I'll wait for you outside. I got a real big Cadillac for you.
Oh, we're gonna do the town up like... Quiet now, Joey. Now, come on. Michelle, don't forget, 5 minutes. I'll be waiting in my Cadillac. Oh, excuse me. Ah, pardon, Michelle. C'est la vie. Sophia Loren con i suoi film. Gli ultimi giorni di Pompei. Scarpe italiane, vestiti italiani, pizza napoletana. New York è la più grande città italiana del mondo, disse Fiorello La Guardia. Vi abitano più di 3 milioni di emigrati. La canzone italiana quindi vi è di casa. A New York le cose più solenni si mescolano alle cose più semplici. Chi penserebbe, ad esempio, di trovare una pista di ghiaccio ai piedi dei grattacieli del Rockefeller Center nel cuore di Manhattan e i bambini a pattinare felici? Vogliamo concederci anche noi questa notte una vacanza sul ghiaccio? Entire company in the Highlanders.
dal sotto zero di New York al sole di un'isola del Mar dei Caraibi. Qui la musica sorge da ogni angolo, da ogni elemento, da ogni gesto, misteriosamente, come le voci della selva. Chiamano questi complessi primitivi. È sorprendente che una musica così vibrante possa venir fuori da vecchi bidoni di benzina, da coperchi di ferro, percossi però da chi ha il ritmo nel sangue, da chi esprime con la danza una forza ed una gioia di vita inarrestabili. E autostrade, alba del mondo e progresso, temi dominanti di tutta l'America tropicale. Una civiltà passiva, a volte addirittura oltraggiosa, si è sviluppata in un breve retroterra, confinante con un mondo inesplorato, stupendo e terribile. Queste sono le autostrade di Caracas. I silenzi del Llano, la grande pianura venezolana, hanno una voce, quella dell'arpa indigena, ed hanno un cantore, Vicente Torrealba, di cui state ascoltando Concierto in la Llanura, eseguito dai Torrealberos, cioè da lui e dai suoi figli. Thank you.
Nell'America tropicale, fuori porta spesso trovate la selva, con il suo corredo di ragni scimmia, serpenti a sonagli e terribili formiche. Nell'interno vivono ancora tribù selvagge che per l'uomo bianco rimangono un segreto. Questa colonna sonora di un rito iniziatorio è stata registrata da uno dei pochi esploratori venuti a contatto con Indios Piaroa. L'Accademia di Danzas Venezolanas ha ricostruito su di essa il rito autentico, una voce dell'America qual era prima della scoperta di Colombo. Guardate questi insetti dagli aculei lunghi. Il loro morso doloroso sul torace degli iniziandi segna il culmine del rito. Le genti della foresta vivono immerse in un mistero che ha il sapore della preistoria. Abitano un altro mondo, del quale ci giungono soltanto a tratti frammenti di voci e di canti. Ascoltate una loro canzone. Senti, sono quelli della selva. Camminano sul fiume con piedi di pietra. Il sole li nasconde, la luna li scopre. Hanno corpo di bambino, ma ombre alte come palme. La loro voce arriva a chi è solo. Solo nella selva, solo sul sentiero, solo nella capanna, quando di notte il sonno porta tutti lontano. La voce ripete sempre: noi camminiamo, tu cammina, tu cammina. Tu cammina. Abbiamo attraversato il mare per una breve al Messico. In un teatro di Veracruz abbiamo ripreso per voi questo elegante balletto di Tito LeDuc. In esso ritroviamo i motivi musicali della Spagna dei conquistadores e il magico spirito dei primitivi rituali agresti. La spigliata vivacità di una danza andalusa
e il mistero impenetrabile degli antichi volti aztechi. Isole delle Antille si disputano l'onore di avere dato origine al calipso. Andiamo a Trinidad per ascoltarne uno scherzoso Madame Dracula cantato da un divo locale più idolatrato di Belafonte, Mighty Sparrow. You went to St. Thomas, you pick up your bride, you went in the chapel, she was by your side. After you done married, you're feeling okay. Tell your wife to listen carefully to what people say. When they see you, madam, walking middle of the street, people that stand up and watch down at she crooked feet. People say she husband so spectacular, so everybody does call she Madame Dracula. You went to St. Thomas, you're playing a lord, and you spend more money than you could afford. You leave the impression that you have some cash, always fooling people, boom, and you want a flash. Whenever your madam talking, she moan like a swamp. Frank Sinatra sing about she say, lady is a tramp. People say she husband knows like a bulldozer, so everybody does call she Dracula. Let's go. To this old maid, well, even the preacher, I know I was afraid. You showed out your trousers and your jacket so short, like when you appearing for keeping foul in the police court. That's why people ain't go have no respect for your wife, and I feel if she ain't leave you, she wasting she life. As I always say, she husband knows open the killer. And me self we call she Bride of Dracula. Hey, hey. Miramar Nightclub, poco lontano dal porto, un locale frequentato da pubblico di ogni ceto. Trinidad, colonizzata dagli inglesi, è un felice crogiolo delle razze più diverse, favorito dalla politica di immigrazione britannica e portato facilmente al punto di fusione sia dal clima che dall'incalzare di ritmi come questo. Che avranno da dirsi la Florida negrotta e il segaligno inglese byroniano? Moltissimo, a quanto pare. Questa malese si lascia conquistare dalla musica,
Il francese deve ancora scegliere. Questo colored gentleman ha già adocchiato una deliziosa indocinese estremamente riservata. Eccolo, si decide. Di che colore verranno i figli? Nessuno se ne preoccupa in questo paese che è il meno razzista del mondo. A dare un'occhiata in sala poi non si direbbe che vengano male. Una danza che più che un limbo è un inferno, una esibizione di alta acrobazia, o meglio bassa, come vedrete. Signore occidentali che hanno provato ad adottare il limbo come ginnastica dimagrante sono state ricoverate d'urgenza in ospedale. Cari commendatori con pancetta, c'è qualcuno che vi riscatta, ma guardatevi bene domani in ufficio o in privato da limitarlo, fareste un bel buco nell'acqua o nel pavimento. Certo,
È più facile che un cammello passi attraverso la cruna di un ago. Lui il suo paradiso se l'è guadagnato. La luna dei Caraibi non è sempre una luna da innamorati. All'improvviso diventa anche una luna da rivoluzioni. Cuba. Siamo a La Habana. I ricchi clienti stranieri sono fuggiti dai grandi alberghi e dal Tropicana, che una volta era il più celebre nightclub del mondo. Sul suo cancello si legge ora il grido dei Barbudos: patria o muerte. Sì, abbiamo incominciato a gridarlo durante la rivoluzione, quando combattevamo sulle montagne della Sierra Maestra. Vedete, per molto tempo noi di Cuba siamo stati considerati come quelli del cha-cha-cha, dei sigari Havana, del gioco e delle donne belle. Il mondo non conosceva il volto sudato di un guajiro nelle piantagioni di canna da zucchero. Sappiamo divertirci. Guardate che succede quando arriva il carnevale. Thank you.
Laggiù nella pampa misteriosa, il gaucho e il re. Sono le parole di una vecchia canzone argentina. Oggi il gaucho nella letteratura popolare e nelle canzonette è un po' invecchiatello. Nella realtà è sempre forte e valiente. Soltanto è stato ridimensionato nei suoi autentici tratti di onesto lavoratore della prateria. Gaucho e coltello sono due termini inscindibili e il malambo è la danza dell'uno e dell'altro. Se poi per disgrazia dovesse entrarci un terzo incomodo, il malambo diventerebbe un malterno. Della Plata, fiume dell'argento, lo chiamarono poeticamente i primi spagnoli. Tra la pampa e l'estuario, la grande Buenos Aires ha già superato gli 8 milioni di abitanti. Avenida 9 de Julio, la più larga strada del mondo, Rivadavia, la più lunga, e la festosa Lavalle la tagliano come coltelli di luce. A notte, il suo grande respiro si muta nell'incalzare del tango. E a Buenos Aires il tango lo sentite in tutte le variazioni, in tutti gli adattamenti. Corrientes, 348, secondo piso, elevado. No hay porteros ni vecinos, adentro cóctel y amor. Un piso a todo lujo. Piano, estela y velador. Un teléfono que contesta, una vitrola que llora. Caminito, sentiero che un giorno ci hai visto passare così cuore a cuore. Questa volta non è un pellegrinaggio sentimentale, ma una gara popolare di tango. Essa si svolge nel luogo che ha ispirato e dato il nome alla celebre canzone, una strada della Boca che si chiama appunto il Caminito. Gli argentini possono essere privati di tutto, ma non del tango. Intristirebbero e morirebbero in poco tempo. Thank you.
Nei locali notturni furoreggia un altro tipo di tango, il tango tropical, che è un aggiornamento musicale, diciamo per l'esportazione, del tango milonga, il tipico tango della malavita, danzato a tacco e punta, come dicevano i nostri padri. Lo ha ideato il simpatico Mariano Mores, un esuberante compositore e direttore d'orchestra. No, siamo al centro del territorio vergine tra il Goiás e il Mato Grosso, a Brasilia, la città del futuro. Ma se la città è del futuro, gli uomini sono di oggi e hanno già provveduto a riscaldare le sue rigide architetture a calore umano. Regione di Bahia è giunto quest'altro contributo di calorie recato dalle tre conturbanti sorelle Marigno.
caballo. Piquimba, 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 piquimba. Uyaya, uyoyo, vaya fe, vaya amor. Y en un canto se aplastaron los mamás. Vestito. Per se stessi una bidonville, una provvisoria città libera, destinata a scomparire. Eu sempre tive uma certeza. Água de beber, água de beber, camarada. Água de beber, água de beber, camarada. La città libera invece è rimasta a raccontarci la storia di fatiche, di sacrifici, di privazioni, di calura e di sete di questi moderni bandeirantes. La canzone che state ascoltando, Agua di Beber, è un canto d'amore, ma si intona perfettamente in questo clima. La ragazza che la canta è venuta qui da Rio de Janeiro e sogna la sua bella città lontana. Riportiamocela noi con la magia del cinema, perché Rio è veramente una città di sogno. Eu nunca fiz coisa tão certa. Entrei pra escola. Minha casa vive aberta, abre todas as portas do coração. Água de beber, água de beber, camarada. Água de beber. Copacabana. Andiamo in un celebre night a vedere la super rivista Samba, Carnavale e Caffè. Ma anche questa si chiama Silvana e fa parte del complesso Os Ritmistas. Beati loro. Thank you.
originario di Pernambuco, il frevo è una delle danze più antiche del Brasile. Una danza difficile, fatta di agilità e di eleganza. Carioca, la samba delle bellezze, con le 36 baianas, le più belle tra le bellissime del Sud America. Samba carioca, que a gente canta noite e dia. O teu ritmo provoca e enfeita a vida de alegria. Meu samba vou cantar, vou gingar de pé no chão. Quero sambar o tamborim batendo assim pra mim. Oh, meu samba carioca, te quero bem como a ninguém. Tem doutora, batucar e tem cabrocha, requebrar os seus quadris pra se sentir feliz. Oba! Bate negro, tamborim, bate também no teu tarol e samba assim pra ver nascer o sol. Oh, meu samba carioca, te quero bem como a ninguém. Thank you.
siamo in una favela. Qui tutto è vero. La favela è uno di quegli incredibili agglomerati umani che sorgono in vari punti della città, come del resto un po' dappertutto nell'America Latina. Espressione delle favelas di Rio è la scuola de samba, palestra collettiva dove nascono sorprendentemente dalla miseria e dalla speranza le musiche, i canti e le danze per il carnevale. La samba è legata al ricordo della schiavitù, quando il passo era limitato dalle catene. Camminiamo, tu cammina, tu cammina, tu cammina, tu cammina, tu cammina. La nostra notte di suoni, di luci, di voci e di colori è approdata alla serenità del mattino. Come sempre, per alcuni è un'alba di stanchezza, per altri è un'alba di speranza. La prima luce del sole accende lo sguardo di questa ragazza carioca che va al lavoro. Di tanti volti che abbiamo veduto, ci piace che sia il suo a concludere questa notte e ad andare incontro sorridendo al nuovo giorno.